Fatece largo che passamo noi, i galeotti d'esta Roma bella, semo mafiosi senza protocollo, per questo noi se famo intercettà, per questo noi se famo intercettà. Ma che ce frega, ma che ce importa, se il clandestino sta in mezzo all'acqua, e noi gli edimo, te sistemamo, e poi li sordi se li inguattamo, ma però noi semo quelli che hanno ricoperto d'oro, i funzionari agli sportelli di questa sozza società. Ci piaceva le manno, ma pure un po' marino, da quando col pandino non lo fanno parcheggià, la società dei magna, magna, se magno io, magni pure tu. La vera mafia scrive ai pizzini, a noi ci piace telefonare. A ostia, porca la miseria, ci hanno ripreso in faccia, ci stanno a dar la caccia, e mbe, e mbe, che c'è? E quando il video, mbe, in onda andato, mbe, ci han sputtanato, mbe, ci hanno arrestato, mbe, per farla corta, per farla breve, uno alla volta ci stanno a beve, a beve, ole!